Il Signore toglie la cenere dalle braccia dell'anima, deterge quelle macchie interiori che impediscono di confidare in Dio, di abbracciare i fratelli, di amare noi stessi. Lui perdona tutto. Oh Padre, io ho un peccato che sicuramente è imperdonabile. Senti, Dio perdona tutto, perché Lui non si stanca mai di perdonare. Pope Francis heard the confessions of nine people, 20 other priests also administered the sacrament during the service. Fantastico. Senti, Dio perdona tutto. Grazie a tutti. Grazie a tutti.